Pronto, pronto, M2 Marco, M2. Quindi è stato il nostro convoco. Ehi! Ho! Oh, stiamo, eh? Forza, ragazzi! Forza! Oh, da qui lì! Ah, è un po' è un po' Scena! Scena! Oh, sì! Oh! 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 Vabbè, ho, sono i primi punti, non te ne vado! Su, se potete l'hai, se per una punta... Oh, dai! Vai ragazzi! Non gli date il Vantage! Forza, forza! Andiamo, andiamo! Andiamo, andiamo! Sì! Olè! Dai! Parca! È detto, è detto! Ora! Eccola! Olè! E' Romeo! E' Romeo! E' Romeo! E' Romeo! Dai dai 1, ai forza! Dai subito! Marco! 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 Ehi, eh! Marco! Ehi, eh! Vai Marco! È una schiacciata, vuole in mezzo al campo, va bene. Capito! Marco! Ehi, dai, dai, dai! Andiamo! Dai, dai, dai! Dai, Mauro! Dai, dai! Eh! Go! Eh! Go! Viva! Bravo! Vai, vai! Vai, vai! Vai, vai! Vitti, Vitti, Vitti. Ehi! Dai, andiamo! Ehi! Sotto sotto! Bravo! Vesta! Dai, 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 dai! Forza ragazzi, forza! Ehi! Ehi! Dai! Oh! Dai, dai, dai! Bravi, bravi, dai! Bravo, bravi! Bravo, bravi! Bravo, bravi! Bravo, bravi! Ehi! Ehi! Vesta! Sotto sotto! Ehi! Venti, venti, venti! A francesi! Venti, venti, dai! Venti, venti! Dai, dai! Venti! Venti, venti! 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 Banti! Vai, Panzesso He! scappudo Allora, ele Dio Venti! Venti! Il Dio Venti, venti! Venti! Dai, dai, subito! Dai, dai, adesso, eh! Bravo! Dai! Dai, dai, adesso! Occhio! Dai! Dai, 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 subito! No, ultimo, ultimo! Si, dai, dai, Vai, vai! Alla, ultimo, ultimo, ultimo! La rete! La rete! La rete! Passione! Dario, stai portando la rete, ma che ci sa fare? Stai portando via la rete! La rete! Stai portando via la rete! Allora, vabbè! Allora, vabbè, vabbè! Vabbè, vabbè! Ma loro a muto due, tuavi! Vabbè! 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 Vabbè, vabbè! Sì! Sì, vai, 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 vai... Siamo arrivati. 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 , , , , , ,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,,, 3, 4, 3, 2, 1 andiamo adesso 3, 4, 3, 2, 1 3, 4, 3, 2, 1 3, 4, 3, 2, 1 3, 2, 1 4, 3, 2, 1 1 1 1 2 1 2 2 Sì. È come uno. Sì. Il muro. Dai, ai, ai. Dai, adesso, dai, dai. Andiamo. Dai! Brava! Dava, Davo! Sì! Dai, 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 dai! Forza! Davo! Dai, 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 dai! Dai, dai, dai! Toì, dai, dai, dai! Davo! Davo! Voi da! Buon appetito! Accio! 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 Accio tutto! Ma metto! Ci rammettiamo! Ma giochiamo noi adesso! forza! 1! 1! Allora! Ehi, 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 su! Forza, forza! Dai, dai, dai! Iniziamo, iniziamo! Alta forza! Dai, Marco! Forza, forza! Alta forza! Ehi, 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 ehi! Ehi, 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 e Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.